Fine settimana di furti in provincia di Udine, in particolare tra la Bassa Friulana e il Medio Friuli. A Porpetto i topi d'appartamento hanno preso di mira un'abitazione approfittando dell'assenza del proprietario, razziando il più possibile. Tratti dalla finestra hanno rovistato nei vari cassetti, portandosi via monili e oggetti. A rientro in casa il proprietario, settantenne, ha fatto la sgradita scoperta e non è rimasto altro che denunciare il tutto ai carabinieri della stazione di Tor Viscosa. Il valore del bottino si aggira sui 20.000 euro. A Latisana, nel pomeriggio di domenica 9 febbraio, colpo all'interno di un'abitazione. Dopo aver forzato una finestra, una volta all'interno, hanno portato via denaro e monili per un valore complessivo di circa 5.000 euro. La denuncia fatta ai carabinieri del radiomobile da parte del padrone di casa, un uomo di 37 anni. Infine, a Codroipo, sabato sera, dopo aver forzato una finestra, si sono prese le chiavi dell'auto in sosta nel piazzale esterno dell'abitazione e con la stessa si sono dati alla fuga. La denuncia sporta ai carabinieri da parte del proprietario. Ricerca in corso, valore del colpo 20.000 euro.